Un film per chi ama, ha amato, amerà o vorrebbe amare la Vespa. Un hai guidato la Vespa? Ma con il mondo accendi la voglia e le brevi? Ma no, non mi importa la Vespa. Un film d'amore. Che fai? Sei geloso? Lavoravo, ci rilavoravo. Un film di orgoglio operaio. La Vespa si è fatta a noi. Si è costruita a morci e bocconi. Guardate, Peppe Ginotte è un leone. Un film di folie. Non mi vuoi diminciarsi, Peppino. Io vi mando tutte e tre in culo, capito? Lei chi è? Giovanni. Bravo, lei è il primo, eh? Che fortuna. Un film di tenerezza. Ma sei matto a fare sto casino per una Vespa? È la mia vita. Mi ha fatto una sega della torta.